Sono io che dico grazie a voi perché assistere a delle serate di poesia che possono anche apparire difficili significa per me sentirmi un uomo che col proprio lavoro è utile ad altri uomini. Ed è per questo che, essendo la ballata delle carceri di Reading così intensa, ma che non può da sola far vivere un'intera serata, io ho pensato, se voi gradite, ho pensato ad altre cose che io posso dirvi. Grazie. Come anello di congiunzione, io vorrei dirvi una breve, anche questa ballata, una famosa, celebre poesia, che non ha autore però, è di un autore ignoto, che forse voi conoscerete tutti. Questa ballata, una ballata popolare, si chiama Tutti i figli di Dio hanno le ali ed è il canto di speranza di un'intera razza, la razza negra di un tempo, la speranza che un giorno gli uomini, i diversi, almeno dopo la morte lassù in cielo, possano essere uguali tra di loro. Tutti i figli di Dio hanno le ali. Io ho una veste, tu hai una veste, tutti i figli di Dio hanno una veste. Quando andrò in cielo, metterò la mia veste e dirò in lungo e in largo per il cielo di Dio: cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno, cielo, cielo, dirò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Io le scarpe, tu hai le scarpe, tutti i figli di Dio hanno le scarpe. Quando andrò in cielo io metterò le mie scarpe e camminerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, io camminerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Io ho un'arpa, tu hai un'arpa, tutti i figli di Dio hanno un'arpa. Quando andrò in cielo, io porterò con me la mia arpa e suonerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, io canterò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Io ho ali, tu hai ali, tutti i figli di Dio hanno le ali. Quando andrò in cielo io metterò le mie ali e volerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Volerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Volerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Volerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Volerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. E parlerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Posso continuare, non è troppo, no? Adesso vi farò ascoltare un pezzo celebre di Pirandello, tratto da una sua commedia, Il non si sa come. È il racconto, anche qui si parla di un uomo con un proprio dramma, un uomo che questo dramma lo isola da altri uomini. È il racconto di un uomo, del protagonista, che si chiama Romeo Daddi, di un delitto che nella sua infanzia lui ha commesso senza volerlo. Non si sa come, appunto come molte volte accadono le cose nella vita.
dal non si sa come di Luigi Pirandello. Il racconto della lucertola. Che volete da me? Che volete? Se non accettate questa scusa, che volete? La condanna? Ah, la condanna. Sbalordite perché parlo così? Ma è troppo. È troppo. Una volta, due volte. Sono delitti allora. Delitti da scontare. E io li sto scontando così. Impazzendoci. Io ho ucciso. Ma vuoi sapere? Io ho ucciso. Sì, sì, ucciso, ucciso. Come in sogno. Ma realmente ucciso. Ora è prescritto. Sono più di 30 anni. Pensa. Ero un ragazzo. Delitto innocente. Come un sogno che ritorna. Rimasto sogno per tanti anni. Anche per me. Ti ricordi nella nostra infanzia di quel ragazzo di campagna che fu trovato morto all'alba con la testa sfracellata? Sì, che tutto il sobborgo corse a vederlo. E tu volevi che corressi anch'io e io non volli. Fui io. E non si seppe mai chi l'avesse ucciso. Non lo seppi più nemmeno io subito dopo averlo ucciso, capisci? E questo è orribile. E può avvenire, è avvenuto. Non si sa come. Figurati. Per una lucertola. Sì, ma anche perché ero... non so in che animo quella sera. Per quella strada di campagna, in salita. Ti ricordi di Fox? Fox, il cane che avevamo allora con noi. Fox era con me. Avevo sotto braccio i libri della scuola, rilegati con la cinghia. Non avevo trovato in casa mia madre né nessuno e avevo attraversato il sobborgo per salire sul poggio in campagna. Vedo tutto.